Compleanni. Non lo so perché, ma quando ero bambino sentivo di spesso che i maschi pieno dal padre. Veramente col passare del tempo è diventato più frequente un altro pensiero di maschi pieno dalla madre. Pure oggi ancora non saprei di perché comunque quella frase, la prima, sentita e risentita, mi si fissò in quella capoccetta di ragazzino. E quando che mio padre disse al creatore che manca aveva compiuto 60 anni, io ne avevo 10 e mi ero fatto convinto. Sisso mia papà. Allora pure io morirò prima di compiere 60 anni. Passato il tempo quasi mi ero scordato di quella convinzione, che però ricicciò verso i 50, pure grazie se fa per dì, all'aiuto di qualche problemino fisico. Voi vedete che, mi chiesi, e ma è normale che alcune ricorrenze per qualcuno abbiano un significato particolare. Chi per i 20, altri per i 30, 40, 50. Per me la vera data, quella da ricordare, è stata un'altra, che quando ho fatto 55 anni. Non è stato un compleanno come l'altri. C'è stato qualcosa di diverso. L'idea comunque ridicola di aver battuto qualche cosa, pure sapendo che quel qualche cosa non esisteva, stava solo nella capoccia mia. Eppure quello fa un compleanno speciale, come tutti quelli dopo i 55, perché puro se senza logica, a me mi pare che a soffiare sulle candeline c'è sta qualcuno che non ha avuto la stessa fortuna mia e mi sta a regalare quello che a lui è mancato.